AC Milan forza lotta vincerai, non ti lasceremo mai, non ti lasceremo mai Di domenica allo stadio per vedere i nostri eroi, non vi lasceremo mai, non vi lasceremo mai Ibra, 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 go, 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 mi è rimasto lì, go, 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 Zlatan Ibrahimović No, stai calmo, stai calmo, sai com'è perché quando un giocatore parte sul filo del fuorigioco Ci siamo abituati che spesso e volentieri l'urlo di gioia è strezzato in gola e qui ragazzi siamo al filo Decimo minuto, pulgar, sofferenza, pulgar, vertice destro dell'area del Milan, pulgar Alla dentro, gol, gol Il pareggio della Fiorentina, punizione meravigliosa di Eric Pulgar Palla all'incrocio dei pali, l'abbiamo detto, c'era margine per calciare e come se c'era, non so con chi se la stia prendendo Donnarumma Forse con se stesso perché sarà sul suo palo No, forse Ibra, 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 Traversa di Ibra Che con un pallonetto scavalca in uscita Dragoschi, la palla che si stampa sulla traversa 18 pali Non è possibile Reclamo un calcio di punizione che credo non sia stato accordato, infatti si riparte con una rimessa laterale per la Viola Sì, Ribery, che sì, lo ferma, lo blocca, però sbaglia l'appoggio E allora Martinez parte in quarta Mamma mia, attenzione, attenzione Gol Gol di Ribery Gol di Ribery al cinquantunesimo Cosa fa? Ste pagliacciate non le capisco Gol di Ribery 51 minuti di gioco Secondo gol in campionato Lo va a fare contro il Milan, il secondo gol di una stagione Era centroarea sbarcato Era centroarea sbarcato Eh? Era centroarea sbarcato Sì Dove sono i centrocampisti che devono dare una mano ai difensori? Eh? Dove sono? Angolo Ci arriva Salema Kerr, eh? Gliel'ha tolta dalla testa di Salema Kerr questa qui, eh? Angolo dall'altra parte, restiamo con te Tiziano Ancora secondo angolo consecutivo Stavolta dalla destra Gol! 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 Grazie a tutti Sì Brahim, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Brahim, due a due. Gol, gol, c'è la c'è la gol, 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 gol. Gol, tre a due, gol, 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 gran diagonale, gran diagonale, c'è la, ti amo, c'è la, ti ho amato dal primo momento che ti ho visto, c'è la, c'è la.